Oggi io e Ketto siamo diventati due bulli e come degli imbecilli ci siamo bullizzati a vicenda Ci siamo anche trasformati in Hulk, vi rendete conto? Aspetta, no! E come sempre, se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico Vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace Che fa sempre piacere Buona visione! Benvenuti su un gioco che, boh, non so neanch'io come descrivere Si chiama Bad Guys at School E io sono vestito da clown Perché è quello che faccio solitamente nella vita Ossia il clown E ovviamente potevo non farlo con Ketto Ovvio che no! Quindi iniziamo subito a fare non so che cosa Perché non ho la minima idea di cosa si debba fare Perfetto, iniziamo alla grande Da notare che c'è anche un'armatura da cavaliere Perché uno dovrebbe andare a scuola conciato così? Ovviamente la comprerò Però è quando avrò i soldi Al momento non posso Ketto possiamo addirittura scegliere i personaggi Abbiamo i bulli e i professori Tra l'altro c'è anche un cuoco e un poliziotto Ma dettagli Io voglio il primo dei bulli Che tra l'altro è uguale al personaggio del gioco bulli E' tutto collegato Tu invece chi scegli? Il ragazzo con gli occhiali Sei sicuro? Non mi sembra troppo bullo però lui E vedrai, vedrai Va bene, io mi fido Let's go E adesso Oh mio Dio Ho lo zaino E sono pronto Yeah Aspetta Ket Dove sei? Ne ho rapita una Che stai facendo? Ma dove stai? Scusami Non ti vedo Ma posso tirargliela addosso? Oddio E mi scusi Non l'ho fatta apposta Sono diventato Hulk Come? Dov'è? Ho bevuto una pozione Dove sei? La voglio anch'io la pozione di Hulk Dove sei? E aspetta Levati Mamma mia Io sto prendendo le persone Poggio dietro Poggio dietro Ma mi hai tirato un pugno Portami alla pozione Portami alla pozione Veloce Aspetti Venga Vengo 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 No vabbè Non ci posso credere Arrivo più veloce Oddio ma posso prendere l'estintore Ma quanto sono Chad? Non lo so ma quanti oggetti ho Aspetta Aspetta Estintore Sì Come si? Sì Mori Hulk Ti scopo No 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 Aiuto Aiuto Aspetta Pesta a sangue No Cat mi hai ammazzato Ma sei un imbecille Ok Sono in infermeria E c'è Harry Potter Steso su un lettino Posso Ho preso Harry Potter Arrivo Cat dove sei? Oddio Oddio Hulk sul jetpack Ti dico Harry Potter Prendilo al volo Scendi dal jetpack Vai Passa Ok Io te lo passo Tu lo tiri va bene? Tre Ok Due Uno Vai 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 Aspetta Aspetta Ti ho detto Aspetta Maledetto Imbecille Come si fa A farlo? Vai Lancia Oddio Aspetta Harry Potter No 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 Harry Potter Harry Potter Vieni qua Perfetto Ti aiuto io No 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 Aspetta Lo lascio qui Vai Tiragli un pugno Vai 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 No no Cat Un pugno di Harry Potter Tiragli il pugno Non a me Non a me Io ti odio Vai Voglio diventare anche Hulk No Scusa Scusa Non volevo E' diventata una barriera antisommos Oh Oh Stai buono Che ci fai con una physics gun digimod? So come portarlo Cat Cat Mi hai ammazzato di nuovo Vuoi stare fermo? Tu Sono tornato normale Vieni con me Dove sei? Cat Ti è Mangiat Credo di averlo ucciso Aspetta Non è ancora Donna mia Vendetta vera Aspetta Non vengono in galera No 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 Lanciami verso di lui Aspetta Chi? Aspetta Stai buono? Aspetta un attimo Dove vai? Non scappare Ce l'ho qualche arma speciale Aspetta Ho le bombe Bombe in buca Credo di aver ucciso Andiamo Tipo 20 studenti Mi devi lasciare Io ho soldi Devi smetterla di uccidermi Let's go vieni Vai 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 Dove? Ok portami Al laboratorio delle pozioni Arrivo Dov'è? Voglio diventare Hulk Ti prego Buongiorno Come si diventa Hulk? Dove? Dove? Qui dentro Oh mio dio eccola Sì? Sì? La voglio? Eh sì Levati Skateboard Come lo levo? Aiuto Ok fatto Ci vuoi aiuto io? Aspetta non riesco Sì? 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 Oh mio dio Sì? Sì? Come si esce da qui? Ah perfetto Vieni Vieni che ti spacco di botte Ti spacco di botte Non mi interessa Così ti impari Ah vi spacco tutti Vi spacco tutti Sì? Sì? Ma posso andare sullo skate con Hulk? Non ci credo Non ci credo Hulk sullo skate Mi sono incastrato nella porta Mi scusi? Mi serve una mano Ok? Perfetto Non puoi prendermi Non puoi prendermi Sono troppo grosso Sei? Ah gioco a calci con il tuo corpo Vieni qua Vieni con me Ho un'idea Sì? Sono morto Sì? Non mi interessa Esci fuori Levati Levati Mi si è bloccato tutto Serve una mano? Eh sì Aspetta Devo levare le persone Ok? Un attimo Ok? Perfetto Non mi fa uscire È tutto rotto Questo gioco è tutto rotto Mi fai uscire Grazie Ciao Sì Bam No Bam Oddio Credo di stare uccidendo Troppe persone Cosa vuoi pestare? È impossibile Non puoi Prendimi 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 Sfigato Ok Prendimi No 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 Vieni qua Aspetta Cosa pensi di avercelo solo tu? Ah Non puoi prendermi Arrivo Sì Adesso vediamo Calcio Volante Supremo Vieni qua Dove pensi di andare? No No Sta per finire L'effetto Ket Vieni qua No Ket Ket Dove stai andando? Oh mio dio Ma qua c'è un razzo? Aspetta Voglio farlo Soltarri C'è il mio migliore amico Aspetta che sono svenuto Squalo Saluta Poggo Poggo Squalo Io Io non ho parole Avada kedavra No aspetta Aspetta Avada kedavra Aia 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 No Aia Ma come sta arrivando la polizia No Ket Che senso? Non lo so Via A cos'è ma c'è un rullo gigante No Ket Ah sono io Ciao Ket No No Ma Sono diventato Ma non ho capito Da na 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 Da na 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 No vabbè Aspetta No paga attento Eh no Io sono già morto Mi è già schiacciato Non mi vede Non mi vede Non mi vede Non mi vede Ok faccio esplodere tutto Aspetta Aspetta Oh mio dio Ho visto tutto volare Sono finito sul tetto della scuola Sono tutto storto Qualcuno mi aiuti ragazzi Questo è il gioco della vita Ma è stupendo Sono tornato normale La scienza esiste Ket Ma sei ferito Tranquillo ci penso io Ti spacco di botte Ti spacco di botte Muori Trova un modo per accendere il razzo Secondo te come possiamo fare a farlo partire? Con un accendino Beh mi sembra una giustissima opzione Perfetto Missione trova l'accendino E fai partire il razzo 12 secondi later Ma se io ti ficcassi sotto al rullo Mentre sei in skate Oddio È bellissimo Ma sei diventato due diti Ti ho ficcato nella stra Oddio Aspetta Con calma Con calma Aspetta No Aiuto No Ragazzi C'è un problema Non come su Wobbly Life Non nell'acqua Oh mio dio Sono finito Nei limiti del Eh? Ma siamo ai limiti del mondo Ma davvero? Senti Ket Ma posso nuotare o ci muoio? No puoi nuotare Sei sicuro? Giuri in giurello Oddio C'è lo squalo di prima Fratello Vieni da papà Mamma mia Se sono forte Altro che Hulk Dove sei Ket? Ho uno squalo gigante Come lo chiamiamo? Jimmy O Leopoldo lo squalo Preferisco Leopoldo lo squalo Anche io Molto bello Leopoldo lo squalo Dove sei Ket? Ti ho perso Vendo squalo gigante Oh mio dio Chi se ne frega dello squalo? No vabbè Ket Ket Ho trovato Cosa? Il mezzo della vita Aspetta Vieni qua Ho ti ho visto Come si fa? No Aspetta Come faccio? Qui dietro Dove sei? Ciao Ma perché hai un cavallo? Facciamogli fare amicizia Vieni Cavallo Lui è Leopoldo No No scusa No Leopoldo No Ma perché rimbalza? Stai buono È un po' timido Eh sì Come si chiama il tuo cavallo? Cavallo È veramente un bel nome Posso provarlo per favore? Certo Lo prendo a pugni Dai Fammelo provare Scendi Ok No scusa Vabbè levati un attimo Oh ma è bellissimo Al galoppo Vai Leopoldo Sì Sì Andiamo alla conquista Del regno Grande Siumico Sì Aspetta però Ho visto dove sta il negozio Comunque Dove? Di qua Andiamo Andiamo Mamma mia che spavento Ma tu sei scemo? Magari dici vendono un accendino Hai ragione Salve Buongiorno Eh non si faccia domande sul cavallo Vorrei un accendino Ma vende cacca Ma come vende cacca? Oh Mi fai comprare? Oh Sei Vende l'accendino Compra Compra Non lo so ne ho comprati dieci ma va bene Come si esce? Perfetto Vediamo Sì Sì Ho l'accendino Io ho un arco Sono pazzo No Lascia stare l'arco Ti do fuoco Do fuoco al cavallo Do fuoco a tutto Via Andiamo ad accendere il razzo Cat Vieni Vieni Cat Ti avevo detto che dovevi proteggerti Cosa ci fai? Con un'armatura Da samurai Vedi che ti fai male lo stesso? Sei un imbecille? Sei pronto Alla gara dei pandini 3 2 1 Via Venga Sì Maledetto Maledetto No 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 Non puoi vincere Non puoi vincere No Cat Ti odio No No Sono andato a sbattere Stai attento Sì Ora la mia domanda è Posso legarti Posso legarti a Ra Aiuto Oh mio dio Si schianta No No Ma Che figata No vabbè Cat Ti prego Lega anche me Che spavento Ma come fai ad essere già qui? Mi metti ansia Ma che sei un next bot Vabbè Lega anche me Dai Dai voglio volare Prima iniziare Sì Benvenuto alla Zoom Express Alla Zoom Express Ma da quando questa roba Ha un nome? Sì Sia pronto Sì Sono prontissimo Vai Due Vai Uno Zoom No vabbè È fighissimo Che bello Che bello Esplodi Come su Fallout Ragazzi Questo gioco È stupendo Aia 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 Sugli spuntoni Ma che male Al prossimo video